Salve a tutti ragazzi e bentornati su Quedusol Server 2 per il primissimo gameplay di questo nuovo anno Beh, in realtà sono ancora gli ultimi giorni del passato e quindi il presente sarà ancora... Vabbè, niente, sto facendo un giochino così spensierato, spensieroso, perché mi sono... Mi sono... Beh, in realtà dovete sapere una cosa, ecco, voglio essere sincero, non ho fatto un cazzo questa settimana E quindi mi sono riposato e voglio iniziare con un giochino senza pensieri Ecco, per questo partiamo con The Murder of King E io quest'anno mi sono ripromesso di fare i giochetti del cazzo Sì, e poi Sinergo se vorrà si farà i giochi pesanti, quelli della trama Però io sono più per... Divertiamoci E quindi spero che questa nuova cosa vi piaccia Ci proviamo Andiamo a ammazzare il re Allora, ho già fatto il primo livello, passiamo subito al secondo, perché il primo è una merda Ve lo spiego con molta semplicità Io sono il figlio del re, che posso fare queste cose E dopo devo andare a ammazzare il re Vediamo un po' che succede, preme... Ah, ok, beh, è semplice Ok, abbiamo imparato come premere i pulsanti Victory! Andiamo avanti Ecco Ok Ok, avete visto quando perdo cosa succede? Cioè... Ok, vabbè, sono troppo bravo E quindi, è un gioco senza pensieri In cui non bisogna... Oh, devo prendere il formaggio Ah, bisogna droppare il formaggio 3, 2, ok Oh, guardi, accenditi Qui, accenditi Ok, giù Bene Quindi io droppo il formaggio qui Così E si apre E a questo punto Non ci resta altro che uccidere il re Ah, grazie Vabbè, è un giochino del Cassius Però io mi diverto E davvero... Oggi... Sono state giornate pesanti Fa! Andiamo Ok Ok Dai Ma se no, l'ho sfiorato nemmeno Bisogna prendere bene il tempo Oh, eccolo Ok, aha Ok No Ma dai Ma il formaggio è... Si è Oh Ah Perfetto Ok, il giochino è semplicissimo In effetti Penso che si complichi Ecco Fra poco Perfetto Ho la bolla La bolla Devo prendere l'altro Oh, che pale Devo anche riscendere Avete capito, ragazzi Devo andare a prendere il formaggio su E... E... Aspettiamo che... Si tov giuish Allora, dovrei far cadere... Oh, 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 oh Ragazzi Penso che... Mi avrebbero scoperto Se ci fosse andato il formaggio Quindi Su... Un giochino complicato Molto di logica Mi ricorda quello Dei... Dei ratti Mi ricordo dei ratti Quanto erano strani i ratti Allora Prendo questo Ok, lì si apre Quindi aspettiamo Giù Ok Perfetto Sono un genio nel male Aspetta Vai Sali, sali, sali Vabbè Facilissimi questi livelli Voglio arrivare fino alla fine Voglio farvi vedere la fine E voglio vederla io la fine Prima di finirlo Voi Ecco Ah È quello che serve Ok, quello rompe soltanto le bolas Da un fastidio porcelloso È un po' difficile questa cosa Allora Spero che... Ok, non serva a niente Ce la facciamo scendere? Sì Bravo Redez Aspetta Bravo Così non facciamo doppia strada E là Oh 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 Ma dai No Non me lo meritavo Ok, se io Sparo su Perfetto E adesso? E adesso? No, non mi dica che non l'ha preso Ok, perfetto Adesso si apre Yeah Yeah Morto Morto il re Bene Due formaggioni Questi rossi secondo me fanno Fanno male Secondo me questi mi uccidono Questi mi uccidono Questi mi uccidono Buono Eh, ok Eh, no Ok Eh, no Mazzasci Mi sembra un po' Mr Bean Quando mi succedono queste cose Praticamente stiamo facendo il primo tutorial Che... Oh, ok No, questi sono buoni Ma rompono il pisello Ah, ah, ah Ho capito come evitarlo No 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 Non mi prenderai mai Io sono troppo Veloce Bravo Vai Ce la faccio No, dai Ah, ah Ah Ah, ah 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 Ragazzi Le gambe Ah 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 Dai Spara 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 Baccia sta ceppa di minghia No, no, no Ma sembrano Aha Oh, no Oh, fuck Chiù Ah, ah Ah, ah No Ah Oh, oh Oh Eh, dai No Dai Ma non Non mi serve la pena Che cosa Guardate quanto è brutto quel cane che c'è lì Mamma mia Io adoro i cani Perlomeno Non tutti i cani Ci sono i levrieri che mi fanno un terrore Sono terrorizzato Ah, no, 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 ce la fa Dei levrieri Non so perché vi sto dicendo Forse perché quel cane mi ricorda un levier Un levriero Eh, un po' come I gatti sfinge Avete mai visto i gatti sfinge? Sono quelli senza pelo praticamente Ok Troppo semplice Troppo semplice Il figlio cattivo che uccide il padre Tuo zio è un astronauta Ok Oppa No, non serve Via, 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 giù, giù, giù Oh E dai Miss, è difficile questo livello Ce la faccio, ce la faccio, ce la faccio, ce la faccio A volte i piedi fungono da No Ok Ok, e adesso? Dov'è l'altro pezzo di formaggio? Ragazzi Ah, oddio, no, no, no Ho capito Ho capito Sono troppo vero Stra Ah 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 Di dentro sono Ah Ok, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Ok, ok, no, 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 no Ok Allora, devo mettere il formaggio nella bolla Così Aspettare che mi sparano E via, fuggire Spara Fuggio Spara Fuggi Fuggi Non ce la farò mai E adesso qual è l'altro pulsante? Ah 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 E dai Via Non mi prenderai mai qui Adesso Ah, quello apre Ok Ce l'ho Sparami Non devi sparare Vai, vai, vai Aiuto, aiuto, aiuto Oddio, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Tosto No Devi sparare in giù Sparami in giù Ah Ok Spara Sfaccurizzati Ah Sono diventato bravo Ah Allora C'è un Ma perché poi devo usare un formaggio? Mamma mia ragazzi Devo prendere il formaggio che sta lì No Non l'avevo visto Devo Devo soltanto Aspettare Il tempo giusto Redez Aspetta il tempo Il tempo giusto No, no, no Mi si incula questo Via Ragazzi Ragazzi Ce la posso fare Ce la posso fare Sì Oh Fottiti Qui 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 sono Quasi al sicuro No Allora Via Su Ok Giù Aspettiamo che si accende il laser Su Via No No Ho Ho preso No Cattivo Nicola Cattivo Dobbiamo pensarla Dobbiamo pensarla bene È una stupidaggine No Ok Oh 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 Tua mamma è una gran puledra Ah Come disse Cicciolino Ah Giù Dovevo passare avanti Ma ormai Su Giù Giù Su Giù Su Giù Giù Su Giù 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 Sembra danza Giù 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 Ce la faccio Ce la faccio fare tutto A Giù A su Giù Su Via Via Giù Fagno Muori Muori Siamo arrivati al diciassettesimo livello Tanto vale fare Sì ma tua mamma è un'astronauta Cioè E queste guardie Le guardie non mi vedono volare Tipo Niente Veloce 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 Amazze Però aspetta ce la posso fare E mo Questo che è rosso Aspetta aspetta ragazzi Non capisco che caspito ci sia No Tanto vale farsi uccidere Avete capito La guardia poi schiaccia il pulsante Quando schiccia il bussion Bussion Dai Ok Ok Buono No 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 Potrei rimanere anche bloccato per tutta la vita Forever and ever Alone In the darkness Devo credere in me Devo credere nella fresca della mamma Ok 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 Premilo Premilo Mettila Premina Tua sorella Ragazzi Non mi blocca più niente Cioè Sì Mi bloccano questi Vai Sali Sali Come se ci fosse un Dai Muori Ho finito il gioco Vedete Non finisco mai i giochi Questo ve l'ho portato completo Vabbè Questi sono una serie di giochi Senza senso Ma che mi divertono E speriamo Vi sia piaciuto Non mi rompete il cazzo Nei commenti Se non vi è piaciuto Non vedetelo Cioè No No